Sì, è stato ross, manetta 1200, pressione arc verde 30, strumento di autore c'è, ambientiattori e accettare un'intermina, un'intermina, molto, un'intermina, un'intermina, un'intermina che si sono diventate Torno 30, e Ander, Rapparco 30. Inizia l'inimitore in Biarabra, Windus 32, wind 270 degrees 11.5, visibilità 10 km, suite view 6500 feet, temperature 27, 7.17, KLH 1013, taxi holding point of half, Rapparco 32, Air Fox 30, Air Coat 3. Inizia l'inimitore in Biarabra, Rapparco 40, suzizzWhite 20, Air Fox 30, elephants 30, air Coat 3. Inizia l'inimitore in Biarabra, hangska, fate栗uja 20, 3, 12, padi Inizia il Vittorino in Aperwain, inizia il Vittorino in Aperwain, inizia il Vittorino in Aperwain. Inizia il Vittorino in Aperwain, inizia il Vittorino in Aperwain. Inizia il Vittorino in Aperwain, inizia il Vittorino in Aperwain. Inizia il Vittorino in Aperwain, inizia il Vittorino in Aperwain. Inizia il Vittorino in Aperwain, inizia il Vittorino in Aperwain, inizia il Vittorino in Aperwain. via Riva del Garda, Norte di Trento, Mal di Norte, Mal di Sole, Mancavoli, Comunica dal lago di Ligio, dietro, posti da Brescia, sullo lago di Ligio 5, la chiesa verso gli 8, 7.000 km, via Riva del Garda, Norte di Trento, indietro, posti da Brescia, sullo lago di Ligio 5, la chiesa verso gli 8, 7.000 km, via Riva. pronti, pronti, pronti? stiamo facendo torna appornati guarda sul tonale, vediamo che sta dritto per la tua certo Sì, è tua! Guardo! Tanto sono velocità a letto! Ti vedi? Come no, porco di... Guarda il tonale! Adesso siamo attraverso di Casola Siamo attraverso di Casola Siamo sopra... Eh, siamo proprio sopra le teste Sì, sì Non mi segui Ti vedi no, no, partire da moto Partire da moto Eh, facciamo sopra adesso Ah, è... Alla fine Guarda, facciamo sopra la fine Eh? Ah, siamo già qua Eh, andiamo sopra la casa Eh, andiamo sopra la fine Ah, andiamo sopra la fine Eh, andiamo sopra la fine Ah, avanti le胎 di culo Ah, ci riprendi di culo che abbiamo via Il mio amore Ah, sì, disposto di tari Ah, ti riprendi di culo che abbiamo via Ah, tu amore Ah, ci riprendi di culo che abbiamo via Ah, ci riprendi di culo che abbiamo via Uh, questo è il tuo amore Ah, ci riprendi di culo che abbiamo via Sì, vabbè, non ci vediamo. Senti, amore, quanto siamo alti? 5.000 piedi, 1.000 e 1.800. No, relativamente a terra, al mare. Esatto, per cui siamo a terra e 2.000 piedi. Sì, siamo anche a 1.000 e 1.000 sopra. No, siamo a 5.000 da livello del mare, per cui siamo di potenzione. Senta, è 3.500, 3.500, per cui siamo all'attento di cadenza. Siamo all'attento di cadenza. Siamo dopo perché non sento un cazzo. Siamo, all'attento. Viva Gialpini e viva la banca Monica! E' il paese più bello della marca Monica! Che cazzo! Sì, sì, ma figa! La verba è roma, piegaria mia, fangela! Ma che bello è spunto che te spuntella! E ne va più! Ma che è rotta! Chiamola vecchia! Non c'è chiamata! Ma c'è anche la mente! Qua è, qua è! Sì! formigliano, sono sopra vedi, ah, non è che facciamo lo stallo allora io tolgo potenza ok? potenza vedi? tiro su per non farlo scendere vedi che non sto scendendo, non sto salendo a un certo punto cominciare a suonare suonata, suona suona basta King, senti che stalla vedi prato vedi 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 l'ho vedi ma Grazie per la visione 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 Grazie per la visione